Siamo giunti alla quarta parte dedicata alla notte di Dino Campana e ai canti orfici e alle altre poesie. E quindi vado a leggervi direttamente la nuova parte. Venne la notte e fu compita la conquista dell'ancella. Il suo corpo ambrato, la sua bocca vorace, i suoi ispidi neri capelli, a tratti la rivelazione dei suoi occhi, atterriti di voluttà, intricarono una fantastica vicenda. Mentre più dolce, già presso a spegnersi ancora, regnava nella lontananza il ricordo di lei, la matrona suadente, la regina ancora nella sua linea classica, tra le sue grandi sorelle del ricordo. Poiché Michelangelo aveva ripiegato sulle sue ginocchia stanche di cammino, colei che piega e non posa, regina barbara sotto il peso di tutto il sogno umano. E lo sbattere delle pose arcane e violente, delle barbare travolte regine antiche aveva udito Dante, spegnersi nel grido di Francesca, là sulle rive dei fiumi, che stanchi di guerra mettono foce, nel mentre sulle loro rive si ricrea la pena eterna dell'amore. E l'ancella, l'ingenua Maddalena dai capelli ispidi e dagli occhi brillanti, chiedeva in sussulti dal suo corpo sterile e dorato, crudo e selvaggio, dolcemente chiuso nell'umiltà del suo mistero, la lunga notte piena degli inganni delle varie immagini. Si affacciavano ai cancelli d'argento delle prime avventure le antiche immagini, addolcite da una vita d'amore, a proteggermi ancora col loro sorriso di una misteriosa e incantevole tenerezza. Si aprivano le chiuse aule dove la luce affonda uguale dentro gli specchi all'infinito, apparendo le immagini avventurose delle cortigiane nella luce degli specchi, impallidite nella loro attitudine di sfingi. E ancora tutto quello che era arido e dolce, sfiorite le rose della giovinezza, tornava a rivivere sul panorama scheletrico del mondo. Nell'odore pirico di sera di fiera, nell'aria gli ultimi clangori, vedevo le antichissime fanciulle della prima illusione profilarsi a mezzo i ponti, gettati dalla città al sobborgo nelle sere dell'estate torrida, volte di tre quarti, udendo dal sobborgo il clangore che si accentua, annunciando le lingue di fuoco delle lampade inquiete a trivellare l'atmosfera carica di luci orgiastiche. Ora addolcite nel già morto cielo dolci e rosate, alleggerite di un velo, così come Santa Marta, spezzati a terra gli strumenti, cessato già sui sempreverdi paesaggi il canto che il cuore di Santa Cecilia accorda col cielo latino, dolce e rosata presso il crepuscolo antico, nella linea eroica della grande figura femminile romana sosta. Ricordi di zingare, ricordi d'amore lontani, ricordi di suoni e di luci, stanchezze d'amore, stanchezze improvvise sul letto di una taverna lontana, altra culla avventurosa di incertezza e di rimpianto. Così, quello che ancora era arido e dolce, sfiorite le rose della giovinezza, sorgeva sul panorama scheletrico del mondo. E qui concludo questo video dedicato alla quarta parte della notte dei canti orfici di Dino Campana. Se la cosa vi interessa, vi ricordo che potete sempre iscrivervi al canale, tanto è gratis, e noi ci vediamo alla prossima puntata. Ciao!